Buongiorno, sono Win Vallon. Oggi l'argomento di oggi tratterà dell'immortalità. Perciò è un argomento un po' fuori strada a quale molti non hanno mai pensato e di quale molti pensano che sia un argomento totalmente fuori strada, ma visto che essere fuori strada mi piace, proveremo, diciamo, di argomentare su questo cammino inusitato. Perciò dopo continueremo a applicare la tecnica delle app buttinante, che è così divertente che apparentemente piaciuta a tanti di voi l'ultima volta. Ma cominciamo un po' con questo argomento, diciamo, di che cosa è la vita umana, dove ci porta, qual è il suo significato e che cosa siamo venuti a fare sulla Terra. Un po' tutto questo, capite? Fa molto. Allora, mettiamo tutte le domande insieme, ne facciamo un pallone e adesso proviamo di cercare una soluzione. Allora, nel mio percorso, diciamo, stranamente, all'inizio degli anni 2000 ho scritto un libro che non è stato pubblicato in italiano, che in francese si chiama La pratica dell'illuminazione e la scienza dell'immortalità. E perciò ho scritto quasi 300 pagine su questo argomento. Il titolo, in questo momento mi è venuto questo titolo, il contenuto era abbastanza, diciamo, girava intorno a questo argomento, ma nello stesso tempo non era tanto chiaro questo concetto nella mia testa, e non solo nella testa, non era chiarissimo, ma avevo il sentimento che qualcosa di questo genere ci aspettava, come una finestrina, un finestrino lontanissimo che ci chiama e che ci dice che qualcosa ti arriverà su questo punto. Dopodiché in 2011 e c'era Tito con me, abbiamo fatto un viaggio a Stonehenge, sì, ma a Glastonbury, e là che è arrivato un po' tutto il materiale sulla meditazione Merkaba Matrimondir, che in questo tempo non era Matrimondir ancora, e che riguarda il fatto di ricreare, o piuttosto di riuscire a usare i campi elettromagnetici che sono intorno a noi, che sono disattivati, ma che aspettano, diciamo, che noi siamo capaci di spingere il bottone dell'attivazione per poter cominciare a funzionare. Questo lavoro progressivamente porta a entrare in sintonia con delle frequenze di vita sempre più potente, e allora alla fine di questo processo chiaramente in questo percorso si sono ascese 3 livelli di attivazione, diciamo, dell'energia. Un livello è la rigenerazione cellulare, dopodiché è arrivato il livello di ringiovenimento e dopodiché chiaramente
siamo entrati nella questione fondamentale di uscire dalla dittatura della morte per entrare in un'altra, diciamo, in un altro paradigma dove la morte sarebbe eradicata. Wow! Non è strano tutti questi concetti, mi piacciono perché sono strani, chiaramente. E dopo, in 2016 o 2015, non mi ricordo bene, mi appare Auroville in India e in un modo e sento questa chiamata, diciamo, di fondo. Arrivo a Auroville, che è la città fondata da Sri Aurobindo e da Mer, e mi ritrovo davanti il Matrimandir, questo tempio magnifico, circolare, sferico, che è basato, di quale l'architettura è basata su una geometria sacra assolutamente incredibile, che immediatamente mi sembra di essere come un cavallo di Troia, dove il mondo divino manda a tutto questo pianeta un'energia di trasformazione accelerata, e così aggiungo la parola Matrimandir, che significa tempio della madre, a meditazione Merkaba, e così diciamo nasce il concetto di meditazione Merkaba e si rinforza completamente questa dinamica che il nostro cammino di evoluzione ci porta verso la trasmutazione totale di tutte le energie di malattie e di morte. E in più entro, essendo in Auroville, entro, diciamo, in collegamento con la filosofia di Sri Aurobindo e Mer, di quale uscirà un libro che si chiama Appuntamento con l'immortalità, dove troviamo di nuovo questo concetto di immortalità. E ciò che dicono Sri Aurobindo e Mer molto chiaramente in tutto l'insegnamento di Sri Aurobindo, che ha lasciato il corpo nel 1950, perciò un bel po' di tempo, che descrive molto bene ciò che succederà nel futuro. E Mer, che ha continuato il suo lavoro e che lei ha lasciato il corpo nel 1973, mi sembra, dicono che l'essere umano è un essere transitorio e che stiamo arrivando alla fine di questa transizione, in quale succederà un salto di coscienza fondamentale, un salto di qualità comparabile a quello che si è fatto nel passaggio della scimmia all'uomo, che questo succederà in un futuro estremamente vicino. Infatti Mer sperava di poter realizzare questo salto verso l'immortalità cellulare e fisica, e per alcune ragioni molto complicate, su quali non è l'argomento di adesso, non è stato, diciamo, possibile. Lei ha ricevuto molti impedimenti e almeno questo raggiungere l'immortalità fisica e cellulare lei non ce l'ha fatta. E comunque il Matrimandir è un amplificatore assolutamente vertiginoso di energia cellulare, e per questo momento per approfittare, diciamo, di quella straordinaria struttura di amplificazione della coscienza e praticare all'interno di questo, diciamo, campo di Troia, dove tante gerarchie
mandano questa forza di trasformazione a questo pianeta e a tutti questi abitanti e Sri Aurobindo e Mer dicono che l'elemento fondamentale, diciamo, paradossalmente l'impedimento più grande a questa trasformazione è il mentale, perché il mentale è focalizzato completamente sul fatto di vedere le problematiche e gira nella testa le problematiche invece di vedere le soluzioni. E loro dicevano che in questo salto quantico di coscienza che ci aspetta, il mentale si trasformerà in supramentale, perciò in una forza in quale saremo liberati, diciamo, di tutto quel potere ansiogeno del nostro mentale che servirà unicamente per trovare le soluzioni e allora entreremo in una frequenza di armonia, di gioia e di serenità che il nostro mentale impedisce tuttora e come il mentale ci impedisce il passaggio a questo livello, diciamo, amplificato di realtà, esistono tutte queste scuole di meditazione che ricercano questa armonizzazione mentale, ma che spesso dimenticano che il mentale ha le sue radici nell'emozionale e perciò diciamo che il lavoro emozionale per me è ancora più importante del lavoro sul mentale, così lavoriamo sul fatto di eradicare la sofferenza delle memorie emozionali del nostro passato per poter anche liberare il mentale di tutto questo attaccamento, un passato pesante. E allora Mer e Sri Aurobindo descrivono chiaramente che non è unicamente un salto verso l'immortalità che ci aspetta, ma un cambio radicale, totale, inimmaginabile della vita fisica e della vita planetaria, e questo non ne tratterò oggi. Dopodiché, in 1999, mi sembra l'8 agosto, aveva organizzato una gita nel deserto del Sinai, che si terminava l'11 agosto nelle piramidi di Egitto, diciamo guardando con gli occhiali adatti l'eclipse solare, un momento assolutamente meraviglioso di questo percorso terrestre, anche per quelli mi sembra che hanno condiviso questa esperienza. E in questo giorno una partecipante mi parla, pronuncia la parola Merkaba e in questo momento sento una reazione cellulare assolutamente impressionante e è così che ho cominciato il mio percorso in questo campo. 20 anni dopo, perciò in agosto 2019, vedo di nuovo questa amica che pronuncia il nome Grabovoi e il nome del PRK 1U, che è una macchina che Grabovoi ha inventata, e mi arriva esattamente la stessa vibrazione, molto divertente, di quando nel deserto del Sinai la stessa persona mi aveva parlato di Merkaba. Allora sono andato a vedere
e straordinariamente Grabovoi è un russo che ha fatto molti lavori e che anche lui promuove, se si può dire, questo grande salto di coscienza individuale e collettivo, questo passaggio verso un'immortalità che non è la consapevolezza che siamo immortali, ma che è la realizzazione di questa immortalità in un corpo fisico di materia. E allora ho cominciato chiaramente, quando succede una cosa mi butto, ho cominciato diciamo a studiare. È stato abbastanza simpatico perché ho seguito una prima formazione e che mi ha confermato completamente a che punto c'era una vibrazione forte nel lavoro che lui proponeva. E mi sembra il 15 marzo, enfin pochi giorni fa, lui ha messo in linea e a disposizione di chi ne ha bisogno un link che permette di collegarsi a alcune funzioni del PRK, e queste funzioni sono il fatto di fermare l'invecchiamento e di entrare nell'ingiovenimento, che straordinariamente è anche una delle, come posso dire, uno degli obiettivi perciò del lavoro che propongo con la meditazione Merkaba Matrimondia. Dopo c'è un lavoro per trasmutare, diciamo, la frequenza dell'AIDS, perciò dell'HIV, mi sembra, non so in italiano come si dice. Dopo c'è la frequenza per lavorare sul cancro, dopodiché c'è la frequenza per trasmutare il coronavirus, e dopo c'è la frequenza per raggiungere la vita eterna. Perciò tutto questo messo a disposizione, perciò alla fine di questo incontro proponerò di fare un po' l'esperienza, diciamo, di entrare, di vedere un po' questa macchina e vi indicherò un po' il meccanismo di base per poter utilizzarla. Frattempo, chiaramente, proseguiamo con le nostre esperienze, anche quelle cellulari, dell'ultima volta, che sono estremamente importanti, e se volete questa materia, questa potenza dell'immortalità ce l'abbiamo in noi, ognuno di noi ce l'ha, ma non si trova da qualche parte nelle nuvole, nel cielo, non si trovano nel frigorifero o nell'avopiatto, si trova in noi, nelle nostre cellule, e ogni cellula è un guardiano dell'immortalità della nostra coscienza, e questa immortalità è, si può dire, inserata nel nucleo delle nostre cellule, e abbiamo loro. Finalmente l'era di questa è una mandorla che è protetta di una cappa molto rigida, perché il tesoro più grande che abbiamo tutti, questa coscienza di mortalità, questa capacità di portare nella materia l'ultrapotenza
della vita universale, di Dio, del tutto, e possiamo dire, e sono convinto di quello, che il compito che abbiamo tutti ricevuto in questo tragitto, in questo viaggio in un corpo fisico, è giustamente di riuscire a liberare questa potenza della vita eterna, che è la chiave fondamentale di tutta la creazione, in quale non esiste né comincio né fine, solo esiste il momento presente, ma noi viviamo questa, se si può dire, apparenza di essere immerso in una frequenza temporale con il passato e il futuro, che sono le due grandi enigmi della nostra esistenza, perché giustamente il nostro lavoro è di armonizzare queste frequenze del passato e del futuro per liberare la potenza presente che è depositata in ognuno di noi, e questa potenza presente è la potenza dell'immortalità. E questo richiede di liberare le cellule di tutti i fardelli che impediscono la liberazione della nostra coscienza divina interiore. Allora, adesso, ultima cosa, siamo degli esseri multidimensionali, che è una tematica estremamente importante, perché perciò si tratta letteralmente di liberarci della credenza completamente riduciva, totalmente riduciva di coscienza, che riduce la nostra coscienza, riduttiva, direbbe il germano, per finalmente diventare quello che siamo. Ognuno di noi è un essere multidimensionale, e si tratta giustamente di reinserire l'integralità di tutte le frequenze di collegamento con tutti gli spazi-tempo esistendo nell'universo, e di poter, come un grande gioco di cascate, permettere che questo flusso eterno della vita divina in movimento nella sua propria creazione vada dal centro della coscienza, innalzare o dare acqua all'integralità degli altri livelli di realtà. Spero di non essere troppo complicato. E allora sì, è come una cascata che ha tanti livelli, e noi siamo all'ultimo livello, dove l'acqua ci arriva un po' diciamo contaminata, ma abbiamo la possibilità di risalire uno dopo l'altro a ogni livello di questa meravigliosa cascata. L'acqua è sempre più pura. Questo, diciamo, l'acqua è un simbolo dell'amore, perciò l'amore è sempre più intenso, e l'amore, essendo il fissatore della luce l'amore essendo il fissatore della luce, raggiungiamo un livello dove la luce e l'amore diventano uno, e dove l'unica realtà che incontriamo è la luce potentissima dell'amore divino, che esprime questa fiamma di vita eterna che è all'origine di tutto ciò che esiste. Voilà. Perciò spero
di essermi fatto capito. E allora adesso facciamo un lavoro per dinamizzare, per aiutare le nostre cellule a liberare questa forza interiore che è in ognuno di noi, liberare questa forza e nello stesso tempo espandere la nostra coscienza per poter integrare progressivamente la vibrazione dei spazi-tempo, delle dimensioni più potente, e tutto quello chiaramente si fa nell'amore, perché l'amore di nuovo è la chiave essenziale e fondamentale di questa espansione di coscienza. Perciò andiamo, ho imparato una nuova parola dall'ultima volta che si chiama alveare, e allora oggi di nuovo giocheremo il grande gioco dell'alveare cellulare. Perciò chiudi gli occhi se vuoi, lo puoi fare anche a gli occhi aperti, e entri in collegamento con le cellule del tuo corpo fisico. Il punto chiave del grande salto quantico di coscienza, il nostro corpo, le nostre cellule, e tutto quello con la leggerezza della gioia. È un gioco, il grande gioco cosmico della reattivazione. E adesso mandi l'amore alle cellule, l'integralità delle cellule del tuo corpo fisico, e senti, percepisci quanto questo flusso di amore verso le cellule permette una comunicazione e un'azione all'interno di te. E adesso che hai collegato la tua coscienza con quella delle tue cellule, vedi, senti, visualizzi, immagini che ogni cellula è un'ape che lavora al servizio del tutto per creare i prodotti dell'alveare, il miele, il propolis, il geleo reale, e che tu sei la regina dell'alveare, e che
le api lavorano a produrre il miele per tutti, il geleo reale per te. E così ricevi questo dono di tutte le operaie dell'alveare, questo nettare che è un nettare che possiamo dire tirato, estratto dalla fiamma di luce eterna, la fiamma di vita eterna, che nel caso dell'alveare le api sanno trasformare in miele, in propolis, in geleo reale, ma è sempre, sempre, sempre la capacità che hanno di trasmutare, grazie alla loro solidarietà, la loro capacità di lavorare insieme, il loro dedicamento mutuo, la qualità di servizio incondizionale che hanno verso la regina, queste qualità di fratellanza all'interno dell'alveare, quello che permette di trasformare questa straordinaria fiamma, di tirare di questa straordinaria fiamma di vita eterna i prodotti dell'alveare. E adesso puoi sentire il tuo livello di responsabilità in questo lavoro collettivo dell'alveare e la responsabilità che hai come regina perché tu sei, si può dire, il cemento dell'insieme. E ciò che permette che la regina cementa l'integralità dell'alveare è l'amore verso i soldatini e la capacità di ringraziare permanentemente tutte le api del loro lavoro per la collettività, perciò mandi adesso, ringrazi le tue cellule api per il servizio incondizionato che ti portano permanentemente. Per accelerare tutto questo circuito di espressione collettiva
e di creazione. Basato sull'utilizzazione della fiamma di vita eterna nella creazione. Adesso convochi le tue cellule api in assemblea generale e il tempo di comunicare a loro che adesso il programma è di continuare grazie a questa infusione permanente della fiamma di luce eterna, dell'amore verso la fiamma di luce eterna, della fiamma di vita eterna a quale ti colleghi, una fiamma assolutamente meravigliosa e magnifica che ha questo potere di comunicare la vita eterna a uno che si collega a lei e perciò comunichi alle tue cellule che tutti insieme possiamo realizzare questo salto quantico per passare in un nuovo ciclo umano che è quello dell'immortalità. E osservi la risposta delle tue cellule e adesso in questo stato coscienziato e le cellule a espandere, dilatare, aprire, inviti la luce straordinaria che viene da questa fiamma di vita eterna a entrare in te, a intensificare l'energia cellulare, a riempire l'integralità di ogni cellula del tuo corpo che si satura di questa luce dell'amore incondizionato che ci arriva della fiamma di vita eterna e adesso come in un recipiente che si è riempito completamente di un liquido, questa luce, avendo riempito l'integralità della tua struttura cellulare fisica, può cominciare a uscire intorno al tuo corpo e forma una sfera di luce dorata che va a prendere la taglia della stanza dove ti trovi adesso e in quale perciò vedi, senti, visualizzi, percepisci
che questa luce protegga questo spazio di ogni tipo di intrusione possibile, come il tuo corpo è protetto grazie a questa infusione di luce che ci arriva della fiamma di vita eterna, ci proteggia di ogni tipo di intrusione, eleva il nostro livello di frequenza, di salute. Prosegui ad inalare la luce di questa fiamma di vita eterna e la sfera intorno a te raggiunge adesso la taglia dell'edificio dove sei. Apri, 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 dilati, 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 espandi, espandi, espandi. Esci di tutte le tue limiti mentali, emozionali, vitale, fisiche. Apri, apri, apri. Entri nel nuovo paradigma dove la tua coscienza fa questo salto quantico e entra in collegamento permanente con la potenza dell'universo e della creazione e la sfera intorno a te cresce, cresce, cresce e raggiunge la taglia della tua città e all'interno di questa sfera tutte le forme di vita ricevono l'influsso di questa luce tirata della fiamma di vita eterna questa fiamma di vita eterna, il grande trasmutatore. Brucia i residui di morte, di malattia, di tristezza che si trovano in te e le rimpiazza da un influsso di vita eterna apri, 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 espandi, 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 dilati, dilati, dilati e adesso la sfera intorno a te raggiunge la taglia di una provincia dove tutte le benedizioni di questa fiamma di luce eterna possono riempire l'atmosfera e liberare l'amore nelle particelle di materia
e permettere questo lavoro di espansione di tutta la dimensione materiale della nostra realtà. E tutto questo parte del nostro corpo, delle nostre cellule. E proseguiamo e là la sfera intorno a noi raggiunge la taglia del paese dove ci troviamo e là capiamo che siamo tutti uno. Solo più allarghiamo la coscienza e più esiste esclusivamente l'unità, perché ognuno di noi, espandendo la sfera di coscienza intorno a sé alla taglia di un paese, diventa un attivatore della coscienza collettiva di questo paese, e questo paese è anche quello un alveare chiaramente gigante, con lo scopo di ogni ape di produrre miele, propolis, geleo reale, e capiamo così che più ci sono ape che lavorano tutti insieme alla produzione delle ricchezze dell'alveare, più l'integralità dell'alveare eleva la sua coscienza ognuno di noi, ogni cellula è l'ape che ci aiuta a raggiungere la fusione, l'unione con questa fiamma di luce eterna, e ognuno di noi è un'ape per permettere alla coscienza di un paese di diventare l'espressione permesso dall'absorzione di questa fiamma di luce eterna, di vita eterna. Tutto è vita, solo esiste la vita. E prosegue questa espansione di coscienza alla taglia di un continente la sfera intorno a noi, a ognuno di noi e a noi tutti in questo caso, raggiunge la taglia di una sfera, la taglia di un continente e visualizziamo e percepiamo che questa fiamma di luce dorata sta deversando tutto il suo potere di amore, di elevazione di coscienza, di vibrazione cellulare, di guarigione sull'integralità di questo continente, e procediamo così e apri, dilati, espandi,
E adesso la sfera di luce dorata intorno a te raggiunge la taglia di questo pianeta, di quale chiaramente ancora di più ognuno di noi può essere considerato come un'ape che fa il suo lavoro di portare ciò che sta buttinando nella natura intorno a sé e che porta il prodotto creato dall'insieme, dai miliardi di cellule, perciò ognuno di noi portando il suo miele, propolis e gelea reale permette di attivare l'abbondanza su tutto questo pianeta e espandiamo, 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 apriamo, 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 dilatiamo, dilatiamo, dilatiamo e la sfera cresce, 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 integra l'atmosfera planetaria ancora di più e di là percepiamo la testa del coronavirus e chiediamo a questa fiamma della luce, della vita eterna, di proiettare fiume di luce e di amore sul coronavirus, di tal modo di desattivarlo e farlo mutare in una forza benefacente per l'insieme dell'umanità. È il grande gioco cellulare della coscienza, tutto è in tutto, e ricordati che sei simultaneamente tutte queste sfere di coscienza e molto di più. Così, attraverso questi vari livelli di espansione, sperimenti la capacità o la realtà che sei un essere multidimensionale che sei molto di più di un corpo fisico, che la tua coscienza include la possibilità di espanderti fino a raggiungere l'unità con il tutto e perciò
la presenza simultanea in ogni particella della creazione. A questo momento viene cancellato lo spazio e di conseguenza viene cancellato il tempo. E giri la tua coscienza nell'eternità del presente assoluto della creazione e così muti il tuo corpo nel grande flusso cosmico dell'immortalità, grazie alla tua unione con la fiamma di vita eterna. E adesso è tempo di tornare verso il tuo corpo fisico e di portare tutta questa forza dell'espansione di coscienza nel tuo corpo fisico come il nettare di espansione di coscienza che sveglia l'immortalità. Nel nucleo delle tue cellule e che invade così la tua realtà fisica e materiale. E adesso, in questo stato, puoi sentire, visualizzare che questa forza che porti da questa espansione di coscienza si trasforma nel tuo corpo fisico in salute in attivazione della frequenza cellulare delle tue cellule, espandi, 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 apri, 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 dilati, dilati, dilati. E senti, percepisci, visualizzi la capacità di ringiovanire prima di fermare l'invecchiamento, perché è unicamente una questione vibratoria.
E adesso come regina dell'alveare puoi visualizzare che tieni in mano una torcia, una fiamma, dove alimentata da questa fiamma di vita eterna e che vai a comunicare a tutte le tue cellule questa vibrazione di immortalità. Voilà. Espiri profondamente. E quando vuoi apri gli occhi. Perciò questo lavoro dell'alveare con le cellule appose, se si potrebbe dire, e quello di espansione di coscienza dove diventi tu l'ape per un alveare sempre più grande, lo puoi proseguire e farlo più frequentemente possibile perché attiva la tua capacità di mutazione e permette alle tue cellule di mutare anche loro e l'insieme di questa collaborazione fra te e le tue cellule e le cellule di tutti quelli che lavorano in questa direzione sta formando il grande salto quantico di coscienza di quale non solo abbiamo bisogno adesso, ma che, io ne sono convinto, fa parte del programma che l'universo ha decretato per questa parte della sua evoluzione dove siamo noi. Grazie, grazie, grazie. Perciò mi sembra che abbiamo superato il tempo. Perciò prenderò fuori. Voilà. Perciò adesso la prossima volta lo farò all'interno della registrazione, ma là più di un'ora la gente non apre i video e sarebbe peccato. Avete ancora un quarto d'ora e vi va bene? Fate così se avete altre... Sì. Bon, Sì. Voilà. Sì. Adesso vi vorrei presentare... Hello, hello! Hello. La energia si vede che non escono molto. Devo adesso presentare un po' il lavoro di Grabovoi.
Voilà. Allora, questo è un lavoro che lui mette gratuitamente a disposizione per l'umanità. Ci sono 5 finestre, dopo Stéphane vi darà il link dove potete entrare e infatti questo PRK è un computer è un'intelligenza artificiale che ha per compito di aiutare a espandere giustamente la nostra frequenza vibratoria attraverso dei sistemi di specchi di amplificatore, diciamo, della luce che le nostre cellule sono capaci di assorbere a fine di nuovo di realizzare questo lavoro di mutazione energetica. Allora, ringraziamo Grigori Grabovoi veramente di mettere questo lavoro a disposizione di tutti. Mi sembra che veramente è un'opportunità straordinaria. Io come l'ho detto, la sto usando da quando ho cominciato diciamo, a ricevere queste informazioni e lo trovo veramente molto efficiente. Allora, vi vorrei dare un po' le chiavi del funzionamento di questo lavoro e dopo 1, 2, 3 volte al giorno. In questo momento abbiamo il tempo, il lusso più grande che ci cade dal cielo, una meraviglia, bon, mi spiace molto chiaramente del fondo del cuore per quelli che pagano il prezzo per questo cambio di frequenza planetaria che era tanto necessaria e di tutto cuore giustamente si lavora per accelerare i processi di coscienza di tal modo di permettere che questo lavoro si termina, che questa faccenda si termina più rapidamente possibile, ma vediamo a che punto, grazie a questa situazione che purtroppo l'umanità ha bisogno di passare dalle situazioni tragiche perché è completamente identificata con l'energia di morte, e allora è unicamente attraverso la morte, purtroppo, che adesso può fare dei salti di coscienza, e per quello che è tanto importante uscire di questa identificazione con la morte, che è veramente la grande malattia numero 1 dell'umanità. E allora perciò ci sono, come l'ho detto, 5 finestre. La prima riguarda la capacità di cancellare l'invecchiamento e di ringiovanire. Perciò grazie Stéphane se puoi attivare la finestra. Voilà. E vedi che hai 3 lenti e più un rettangolo con 4 punti che sono dei diamanti, e là come attivare questo lavoro? Allora ti invito a percepire una sfera di luce davanti a te, massimo di 25 centimetri, e se fai questo lavoro con l'insieme delle tue cellule è ancora più potente, perciò rimani in questa energia, diciamo, apposa,
l'aggettivo è quello che è. E perché più fai le cose con la gioia di ogni cellula, più è potente. Perciò visualizzi questa sfera e questa sfera si proietta nella lente più piccola, che in questo caso è alla tua destra. Voilà. E nello stesso tempo sei invitato a visualizzarti all'età che vuoi, ma chiaramente non a 95 anni, piuttosto andando indietro. Lasci arrivare l'età di ingiovanimento che si presenta e là lo proietti nell'ente più piccolo, quest'immagine, e nello stesso tempo provi di sentire ciò che potevi sentire a quest'età della tua vita. Le grandi caratteristiche di vita che rappresentava o che vivevi a quest'età della tua vita. E quando hai proiettato questo nella lente, cominci a fare girare in senso antiorario l'energia delle lenti, formando un'altra sfera intorno alle tre che vedi. Perfetto, e così puoi fare questo circuito circolare o l'ellisse intorno alle sfere, giusto fuori delle sfere, giusto intorno alle sfere, e si trova di dinamizzare il processo. E quando hai dinamizzato il processo, puoi continuare a girare, fissare un punto sullo schermo e come un vortice, stai creando un vortice di energia grazie alle tre lenti. O puoi anche fissare i diamanti nel rettangolo e così osservi ciò che sta succedendo in te. E poi anche vedere che ogni lente è collegata con dei numeri siamo chiaramente nella matematica pitagorica trasformata in tecnologia per permettere che i mondi espansi rispecchiano la loro luce nel nostro mondo fisico e nella nostra materia. La creazione è basata sui numeri e perciò puoi anche fissarti su un numero e riceverne la potenza che va a attivare in questo caso la tua vibrazione cellulare di ringiovanimento
In questo caso colleghi il numero con una lente. Vuol dire che le lenti sono delle finestre di attivazione dove attivati dai numeri. Perfetto, espiri profondamente e questo è il lavoro con la prima finestra. La seconda finestra è legata al trattamento del HIV, perciò dell'AIDS, e quando ho seguito una giornata di attivazione della macchina, siamo stati invitati a lavorare per gli altri, perché se volete per Grabovoi non c'è nessuna differenza fra noi e gli altri, tutto è uno e perciò sono stato invitato a lavorare per aiutare qualcuno e ho scelto un amico che aveva l'AIDS, ma io non mi piace lavorare senza che la persona lo sappia, perciò l'ho chiamato e mi ha detto non credo a ciò che fai, alle tue stronzate, ma ho detto non ti chiedo di credere, ti chiedo di autorizzarmi. Perciò ha detto sì, fai ciò che vuoi, se lo vuoi fare lo fai. Una settimana dopo ha avuto dei problemi al lavoro e perciò ha chiesto una settimana al suo medico senza lavorare. Il suo medico gli ha fatto un certificato e gli ha chiesto di fare delle analisi. Lui è seropositivo da più di 10 anni, ha 32 anni, e il risultato è che non aveva più l'AIDS, non era più seropositivo, perciò il laboratorio completamente impazzito manda le analisi a Lyon, dove c'è un laboratorio super sofisticato, dove hanno rifatto le analisi che hanno confermato che non c'era più niente. Allora il mio amico non ci crede assolutamente, perché la gente è talmente programmata. Capite che la morte, l'invecchiamento è una malattia. E la gente è talmente imprigionata in questa forza di morte che non può concepire di vivere senza malattia, una cosa completamente incredibile. Ma chiaramente che se non crediamo di poter guarire, non guariremo mai. Ma in questo caso lui non ci crede, è successo. Perciò doveva rifare un'analisi di sangue, salvo che immaginate con gli avvenimenti come puoi fare un'analisi di sangue, perciò aspetteremo, ma c'è veramente, perciò che è stata un'esperienza veramente potentissima questo lavoro con il PRK. Allora, passiamo dopo la terza finestra e con il cancro.
E stessa cosa, stesso lavoro, bon, passiamo oggi perché non è il caso e arriviamo al coronavirus che è la quarta finestra, perciò in questo caso facciamo tutti insieme un lavoro sul coronavirus. Voilà. Alors, in questo caso vedete che la piccola lente è a sinistra. Perciò qua fissi lo schermo, formi una sfera di luce massimo di 25 cm davanti a te, che proietti nell'ente più piccolo e là sei invitato a sentire nel tuo collo e nei tuoi polmoni che ricevi l'amplificazione vibratoria tu ricevi questo amplificatore vibratore sempre con il movimento circolare, bon, è un'ellisse che va a attivare il lavoro del PRK e di nuovo a un certo momento puoi continuare a fare girare lo sguardo intorno alle lenti o fissare un punto o fissare i diamanti nel rettangolo e sentire il lavoro e il percorso dell'energia nel tuo corpo partendo dal collo e dai polmoni. Puoi anche utilizzare i numeri e a un certo momento
vedi, visualizza e percepisci che si forma intorno a te una sfera di 20 metri che diventi la tua sfera di protezione in caso che devi uscire. E questa sfera si espande a 1000 metri intorno a te. Allargando così la tua sfera di protezione, il tuo spazio di protezione, che può andare al di là dei millimetri. Voilà, perciò espiri profondamente e possiamo passare alla quinta finestra, dove si tratta di attivare l'energia di vita eterna per tutti. Questo, come l'abbiamo visto, in questo lavoro di espansione, a un certo livello di espansione diventiamo tutti un'ape di un alveare molto più grande, perciò in questo caso non c'è più differenza fra io e il mondo, io e gli altri, e perciò il lavoro si fa nello stesso tempo per te e per tutti. Perciò qua, stessa cosa, visualizzi una sfera di luce che si proietta nella sfera più piccola, che in questo caso è a destra, e sei invitato a vedere davanti a te una linea di tempo su 1.000.000 di anni, e su questa linea di tempo vedi, senti, percepisci, visualizzi te stesso avendo raggiunto la vita eterna, perciò manifestando l'immortalità. L'immortalità anche cellulare nel piano fisico. E cominci a fare girare le lenti con questa visione di te immortale nella tua coscienza di vita eterne, e fai girare le lenti.
E stessa cosa, dopo di un momento puoi continuare a fare girare lo sguardo e a formare un circolo intorno alle tre lenti o fissare un punto o fissare avanti. Lasci il PRK fare il suo lavoro di amplificazione della tua realtà. Voilà, e adesso darò una sequenza numerica per mostrare un po' il lavoro che si può fare e la sequenza numerica che giustamente è stata data da Grabovoi per attivare la vita eterna in noi e allora pronuncerò dei numeri, una sequenza numerica e ogni numero sei invitato a fissare il numero, la lente corrispondente e ricevere l'infusione di energia legata a, diciamo, l'attivazione di questo numero. Perciò 2, 1, 4, 5, 4, 3, 2. Questa è la sequenza, ripetiamo. 2, 1, 4, 5, 4, 3, 2. Ancora una volta. 2,
1, 4, 5, 4, 3, 2, voilà, ecco. Grazie tanto Stefano per la tua magia. Perciò potete collegarvi a questo, al PRK. Ringraziamo molto Grigori Grabovoi di aver messo a disposizione questo magnifico strumento. C'è molto da dire. Perciò mercoledì prossimo probabilmente aggiungerei delle cose su questo processo di mortalità e a che cosa serve, perché, voilà. Bon, ci sono tante domande che possono emergere di questo. Voilà, lo lasciamo per la settimana prossima. Se avete qualche domanda lo potete fare, ma in 44 minuti c'è il lavoro con i francesi e perciò diciamo che lo spazio è abbastanza piccolo.